Ehi, lascialo in pace! Mario... Non sai proprio quando arrenderti! Sì, me l'ha già detto qualcuno. Mario! La stella! È mia! Mu! Niente può toccarci finché restiamo insieme! No! No! Ha, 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 ha! Ha, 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 ha! No! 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 Oh, no! Sì, è stato un luigi? Mamma mia! Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Ti avevo promesso una tartarughina? Non male, Baffetto. E Luigi, sei coraggioso, bravo. Oh, grazie. È la mia caratteristica. Ah, i miei figlioli, i miei eroi! Wahoo! Mario, sei stato incredibile! Grazie, Baffetto. No, venite qui! Un applauso per il Super Barbario Brothers! Solo i miei figlioli! Eh, eh! Ha, ha! Un applauso per il Super Barbario Brothers! Grazie a tutti